Come saldare a filo continuo senza gas, cosiddetto il filo animato. Mi raccomando ragazzi, quando fate la saldatura con il filo animato non dovete spingere ma dovete tirare come l'elettrodo. Adesso partiamo a fare subito la prova. Questa cosa qua non lo spiega quasi nessuno ragazzi. Allora ragazzi, per poter saldare con il filo animato bisogna sapere come funziona. Praticamente ragazzi il filo animato funziona come l'elettrodo, fa una scoria, però il suo vantaggio è che fa una saldatura continua senza fermarsi. Invece l'elettrodo bisogna sempre fermarsi per cambiare l'elettrodo per poter continuare la nostra saldatura. Il filo animato ragazzi può essere utilizzato con gas e senza gas. Se il filo animato viene utilizzato senza gas garantisce resistenza e tenuta, mentre utilizzando il filo animato con gas garantisce maggiore penetrazione. Per poter saldare a filo animato con il gas si utilizza lo stesso gelo conico che noi usiamo per la saldatura a filo continuo normale, ma per saldare a filo animato senza gas ci vuole lo gelo apposta per la saldatura per il filo animato, come la vedete. Questa cosa qua non lo spiega quasi nessuno ragazzi. Utilizzando questo gelo quando facciamo la saldatura a filo senza gas garantisce meno sporcizia sulla saldatura. Al contrario di questo beccuccio, se noi utilizziamo questo beccuccio per fare una saldatura a filo senza gas non fa altro di creare palline intorno alla nostra saldatura e crea troppo sporcizie. Appunto per questo ci vuole lo gelo apposta per poter saldare a filo senza gas. Come fa il filo animato a fare una saldatura senza protezioni gas? Praticamente ragazzi il filo animato lavora al contrario dell'elettrodo. Praticamente ragazzi l'elettrodo ha la sua protezione, si trova all'esterno, quella che vedete voi, questa qua. Questa qua la protezione dell'elettrodo si trova all'esterno, mentre che all'interno dell'elettrodo si trova il materiale di riporto. Invece per la saldatura di filo animato il materiale di protezione si trova all'interno, mentre quello che c'è all'esterno è il materiale di saldatura. Come saldatrice ragazzi utilizzo Deca Power Flux MIG 120. Questa qua è una saldatrice inverter, permette di saldare a filo animato una saldatura di elettrodo e una saldatura TIG. Questa saldatrice ragazzi è molto adatta per gli hobbisti e per il fai da te. Prima di effettuare la nostra saldatura a filo animato senza gas, diamo un'occhiata veloce al nostro schermo della saldatrice. Allora ragazzi, la saldatrice è molto semplice da utilizzare. Abbiamo una saldatrice con 120 A. Guardate ragazzi, in base all'amperaggio ti indica quale spessore dobbiamo saldare. È una saldatrice fantastica. Guardate, più scendo con l'amperaggio si sta abbassando lo spessore da saldare. 2 mm, 1,5 e 1 mm. Abbiamo qua la modalità flux, il cosiddetto il filo animato con una bobina di 8 decimi. Abbiamo un'altra possibilità di saldare con una bobina di 1 mm, mentre se lo digitiamo ancora abbiamo la modalità MMA con inizio caldo e forza dell'arco. Se lo digitiamo ancora abbiamo la modalità TIG. La saldatrice sempre arriva fino a 120 A. Adesso facciamo una prova con una bobina di 8 decimi. Per effettuare la nostra prima saldatura vado a impostare la saldatrice a 70 A perché devo saldare uno spessore di 1,5 mm, come lo vedete, guardate. Allora ragazzi, come vedete abbiamo la bobina per il filo animato, il cosiddetto flux. Montiamo sulla bobina, mettiamo la sua molla, chiudiamo, facciamo passare il nostro filo nella sua guaina in questo modo. Ok, chiudiamo così. Bene ragazzi, adesso facciamo 2 tratti di saldatura così vedete la differenza tra un ugello e l'altro. Mi raccomando ragazzi, quando fate la saldatura con il filo animato non dovete spingere ma dovete tirare come l'elettrodo. Adesso partiamo a fare subito la prova.
Bene ragazzi, la prima saldatura l'abbiamo effettuata con il beccuccio adatto per il filo animato. Adesso lo smontiamo e attacchiamo l'altro beccuccio. Ecco fatto ragazzi, adesso guardiamo il risultato da vicino. Facciamo così. Bene ragazzi, questo è il nostro risultato. Abbiamo effettuato la nostra prima saldatura con il beccuccio adatto e la seconda saldatura con il beccuccio sbagliato. Guardate la differenza tra una e l'altra: la prima saldatura tutta pulita senza palline, mentre la seconda saldatura con il beccuccio sbagliato tutta piena di palline e sporcizia. Adesso tiriamo via la scoria così la vediamo meglio. Guardate ragazzi, la scoria del filo animato viene via facilmente. Diamo una spazzolata così la vediamo meglio. Eccolo qua il nostro risultato ragazzi. Utilizzando il beccuccio adatto la saldatura viene più spalmata con meno sporcizia, e utilizzando lo gello sbagliato la saldatura viene molto accumulata con più palline e più sporcizia. Per qualsiasi informazione ragazzi, se avete dei dubbi scrivetemi pure nei commenti. Mi raccomando ragazzi, salvate il video, quando vedete lo mettete like, mettete commenti. Ciao, alla prossima.